Storia della pallavolo femminile berica, ovvero Volley 90. È iniziata la risalita di Noventa Vicentina nel volley che conta con una nuova Serie D che a poche giornate dal termine è in piena corsa per la promozione in Serie C. Sicuramente quest'anno abbiamo iniziato con una squadra quasi tutta nuova. Anche le atlete in campo, comunque la maggior parte sono tutte atlete più esperte, infatti hanno già l'età tipo di 25-30 anni. Gli obiettivi che sono stati posti all'inizio dell'anno dalla dirigenza era di arrivare ai primi posti in classifica e quindi di andare in Serie C. È un campionato equilibratissimo, sicuramente stiamo facendo un buonissimo campionato. Il pubblico risponde, c'è festa, se voi potete guardare adesso il campo è pieno di bambini piccoli, quindi è un movimento in continua crescita, c'è un grande entusiasmo, noi proveremo fino alla fine a stare lì davanti, a provare a portare il campionato dalla parte nostra, poi la palla è tonda, non si sa dove cade, però noi ce la metteremo sicuramente tutta. Di pubblico e di entusiasmo a Noventa Vicentina ce n'è da vendere. Ne sa qualcosa il presidente Salvatore Fabio, da 42 anni al timone di quella che per 2 decenni è stata una piazza di Serie A e che oggi, come vediamo nelle immagini, continua anche in Serie D a riempire il palazzetto. È un pubblico che merita una serie sicuramente superiore alla Serie D. Sono abituati con la Serie A perché ne hanno fatto ben 20 anni, per 20 anni hanno giocato in Serie A e poi tantissime B1 e B2 e di conseguenza il pubblico è abituato a venire a vedere le partite il sabato, per questo ci tenevo a arrivare primo o secondo in questo campionato per ritornare immediatamente entro 3 anni almeno in Serie B. 3 anni e di nuovo Serie B dunque, abbiamo capito bene perché qui c'è storia ma un occhio è sempre rivolto al futuro. La pallavolo si evolve ed il vivaio del Volley 90 scalpita. Si è molto evoluta la pallavolo, una volta l'Under 14 era ancora a livelli bassi, mentre adesso si comincia a palleggiatore unico, cominciano degli attacchi, cioè sono molto evolute come atlete e ti danno molto ma molto soddisfazioni. In prima squadra nella Serie D 2 centrali sono Under 18 e da qualche partita partono addirittura da titolari. Le altre comunque partecipano agli allenamenti della Serie D, integrano il gruppo nelle serate in cui c'è bisogno di essere aiutate. Noi stiamo comunque facendo un campionato di terza divisione Under 20, attualmente siamo primi in classifica, imbattute, l'entusiasmo, la voglia di lavorare c'è e soprattutto la società sta impegnandosi come fossimo la prima squadra, sia come serate di allenamento e tutti gli altri impegni. Il tentativo è di allargare il bacino all'area del Basso Vicentino, anche se ci sono molte difficoltà, soprattutto economiche in questi ultimi tempi, ma stiamo tentando anche questa ipotesi di lavoro che è molto difficile comunque. Insomma il Volley 90 è vivo ed oltre a confermarsi polo principale del Basso Vicentino sta tentando di costruire una rete più ampia. Qui c'è la storia ma anche il futuro è assicurato, lo si capisce da quel che succede in campo al termine delle partite della prima squadra. Sono le famiglie di Noventa Vicentina il sabato sera ad invadere il loro campo. Più Sport & Volley, tutto per il volley e beach volley. Competenza, esperienza, convenienza. Per atleti e società sportive, Più Sport & Volley lo trovi a Padova, in via Tiziano Aspetti, a Vicenza in via Nicolò Vicentino e a Verona in via Giulio Camuzzoni.